noi moderati, visto che vedo che ha un fantastico roll up dietro la sua schiena, quindi ci può parlare un po' di cosa l'ha spinto a scegliere questo percorso politico e anche per capire se riusciamo a rompere questa grande soglia del 3%, che poi è un break-even point per voi molto importante. Ma devo dire la verità che non è che lo stiamo facendo per fare la gara tipo dei 100 metri. Qui siamo partiti per un progetto politico ambizioso, ma anche per forza lungo. Sarà un percorso lungo, questo non è un punto d'arrivo, per noi è un punto di partenza. Io non ho mai avuto una tessera politica in tasca e ho pensato e ho visto che i sindaci civici, le esperienze degli amministratori locali, eccetera, finiscono con il loro impegno, insomma. E allora ho pensato invece di dare continuità a questa forza vitale del paese e ho trovato questo nome che mi sembra appropriato, cioè il coraggio, che è quell'elemento che supera la paura, no? C'è un partito della paura, delle angosce, delle rancore, e un partito Sì. invece che supera la paura col coraggio e col sorriso. Per cui noi accetteremo il risultato e ci daranno gli italiani e lo analizzeremo evidentemente, cercheremo di capire dove dobbiamo rinforzarsi, ma dico a tutti che mi stanno ascoltando, iscrivetevi a Coraggio Italia perché noi faremo questo partito, lo vogliamo radicare nei territori, vogliamo essere in mezzo alla gente. Il risultato aspettiamo di vedere quale sarà e da quello sarà il risultato che partiamo. Io, sono sincero, sono anche un po' fiducioso, ma poi queste cose dipenderà un po' dalle varie situazioni. E, insomma, poi sono ancora neofito perché non ho ancora capito molto e un po' alla volta imparo, però sono certo del perché abbiamo fatto questo partito, siamo certi degli obiettivi che abbiamo e vorrei ricordare che il risultato di avere comunque una lista che è una delle 4 forze del centrodestra mi sembra già adesso insomma una grande considerazione che tutti hanno di noi e adesso si tratta di meritarcela nel lavoro dei prossimi anni che dovremo fare nei territori. Fantastico, un in bocca al lupo. Fra l'altro io credo che andrete molto avanti, anche perché ho conosciuto Totti che è veramente molto preparato, so che c'è anche Francesco Peghin che sta correndo, io vi faccio un in bocca al lupo e spero che vada al meglio e superiate abbondantemente il 3%. Benissimo.